La scelta del nome Foin è legata al nome latino del finocchio, Foinuculumo vulgare. Il packaging riprende tutte le sue sfumature cromatiche, dalle wine fogliare di colore bianco tipiche del finocchio al verde intenso del fustuo. La linea Foin nasce prendendo spunto dalle straordinarie virtù della pianta del finocchio, ricco di sostanze che gli conferiscono particolari proprietà cosmetiche. Infatti il finocchio è protettivo, antiossidante, contrasta il photoaging, è remineralizzante e infine tonificante grazie al suo contenuto in vitamina A e in vitamina C. Un prodotto nato per il combattere i fenomeni degenerativi dello stress della vita moderna, dell'inquinamento e dell'uso di cosmetici aggressivi. Siamo arrivati così a creare la prima linea cosmetica di prodotti a base di estratto del finocchio dalle straordinarie proprietà benefiche.